Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono Marco e oggi vi volevo parlare di un argomento che mi è stato richiesto, è come mantenere i propri device in modo ordinato, quindi cosa fare per avere i propri dispositivi, quindi l'iPad, il Mac, l'iPhone, il telefono, l'orologio in modo ordinato, che routine si possono fare, come tenerli puliti, come tenerli aggiornati, come tenere il backup, eccetera eccetera, e anche dei consigli sulla produttività per questi dispositivi. Quindi innanzitutto, che dispositivi vi servono? Allora io penso che al giorno d'oggi investire in un ottimo telefono sia la base. Secondo me, io ho ovviamente l'ultimo iPhone, il 12 Pro, non tanto per tirarmela con i miei amici che ho l'ultimo iPhone, ma semplicemente perché credo che al giorno d'oggi metà della mia giornata almeno la passo al telefono, tra creare contenuti, fare video, fare foto, vado in giro, vado in bagno, guardo un video, qualsiasi cosa uso il telefono, ormai è diventato una parte di noi. Quindi secondo me investire in un ottimo telefono, che anche vi può durare 3-4 anni, è meglio che comprare un telefono mediocre che ogni 2 anni bisogna cambiarlo, quindi per poi in 4 anni spendere gli stessi soldi che si sarebbero spesi normalmente. Quindi consiglio comprare un telefono di alta qualità. Altre device servono? Secondo me gli unici device che servono sono un computer, un laptop e un iPhone. Cioè un telefono, un iPhone, potete comprare la marca che volete, io parlo di iPhone perché mi trovo bene con l'ecosistema Apple, essendo tutto molto sinergico, lavora bene una cosa con l'altra. Quindi io utilizzo queste due cose principalmente, quindi Mac 90% del tempo per fare lavori, per guardare le cose online, eccetera, eccetera, e un iPhone per quando non posso utilizzare il Mac, quando sono in giro, per fare chiamate, eccetera, eccetera. Due cose che invece oltre a queste vi consiglio, se volete, se avete i soldi, un iPad molto utile per presentazioni, per lavoro, se una persona lavora, per guardare anche semplicemente dei video. Io lo utilizzo molto anche per guardare video quando non posso portarmi dietro il Mac. Io ho il Mac da 15 pollici, il MacBook Pro, ma al giorno d'oggi so che ci sono Mac anche quello da 13 pollici, va sicuramente molto bene. Se avete quello da 13 pollici potete anche rinunciare a un iPad, secondo me. Però l'iPad anche per i creativi, se avete l'Apple Pencil, eccetera, può essere molto utile, quindi consiglio anche un iPad. Ma una cosa che consiglio ancora di più è un Apple Watch. Ragazzi, vi consiglio tantissimo l'Apple Watch. Non è un investimento stupido, io ce l'ho da 5 anni e penso che senza avrei fatto tantissime cose in meno nella mia vita. Mi aiuta a tenermi in modo sano e a tenermi in attività ogni giorno senza nemmeno accorgermene. Tutte le persone a cui lo consiglio e che poi lo comprano mi dicono grazie e non ne rimangono delusi, anzi, perché il fatto dell'attività, il fatto che hai 3 cerchi da chiudere di calorie, eccetera, eccetera, esercizio durante il giorno, mantenersi in piedi, aiuta tantissimo per avere almeno le basi per rimanere attivi, e quindi ve lo consiglio tantissimo, anche per le notifiche, per la meditazione, per la vostra routine, eccetera, eccetera. Quindi questi qua sono i device che consiglio. Un iPhone, cioè un telefono fatto bene, un computer decente, un iPad se volete, è il meno consigliato però se volete, e un Apple Watch o un orologio, un qualsiasi orologio, penso che ci siano anche quelli della Samsung, il Galaxy Watch o qualcosa del genere. Ve li consiglio perché secondo me questi qua sono i device che al giorno d'oggi a un ragazzo, un lavoratore, un imprenditore, qualcuno possono essere molto utili. Come mi organizzo con i miei dispositivi? Vi ho già detto come funzionano i 4, come mi organizzo. Io ho letto questo libro molto utile, si chiama Getting Things Done di David Allen. Questo libro aiuta tantissimo a crearsi un sistema di organizzazione per eventi, note, promemoria, calendario, eccetera. C'è anche la versione come crearselo in modo digitale, io non l'ho letta, però anche questa versione qua in realtà già te lo spiega più o meno, e io l'ho presa, questa cosa qua, che è molto utile. Questo libro mi ha cambiato la vita a me e a milioni di persone. Non è sponsorizzato né niente, è semplicemente perché è molto bello, è un libro molto famoso, l'ho letto per quello, comunque lo metto in link in descrizione, e quello che fa è insegnarvi come essere super organizzati. E nel momento in cui io, grazie a questo libro, ho creato un mio sistema
in cui già ne ho parlato, quindi non me lo vado a ripetere, metto il link in descrizione anche del video in cui ne ho parlato. Ho creato un sistema di routine in cui ogni mio evento lo metto in promemoria, calendari, note, che tra l'altro utilizzo nei telefoni e nei miei sistemi, perché i prodotti Apple, non so quelli Android, ma i prodotti Apple hanno già al loro interno le note, i promemoria, il calendario, eccetera eccetera, quindi sono cose che non ho nemmeno dovuto scaricare in più eccetera, ma ci sono applicazioni per cui scaricarlo, per cui sono riuscito a crearmi un sistema molto organizzato. E nelle routine che ho creato, nella routine mensile ad esempio, nella routine settimanale, ho aggiunto anche manutenzione ai miei dispositivi, ovvero ogni mese, quindi nella routine mensile che faccio e svolgo una volta al mese, ho per i miei dispositivi, ho altre cose da fare ovviamente nella mia routine mensile, cose come pulire completamente la mia camera al 100%, risistemare i miei appunti, risistemare le mie cose, iniziare un nuovo libro, eccetera eccetera. Ma per quanto riguarda esclusivamente i dispositivi, quello che faccio è fare il backup e pulirli perché vi giuro che nel momento in cui li pulite durano tantissimo e anche il feeling di utilizzo è molto molto migliore, quindi ve lo consiglio. Per pulirli in realtà è molto semplice, io non uso altro che un panno in microfibra e un cotton fioc per le parti ad esempio del Mac che non si riescono a raggiungere come qui in mezzo, quindi pulirli non sto neanche a spiegare. Occhio a non spruzzare sugli schermi direttamente con dei prodotti, ma usate un panno in microfibra bagnato, umido, non bagnato, umido, perché attenzione, ho già rovinato un Mac facendo una cosa del genere, quindi attenzione nel pulirli. Per quanto riguarda invece i backup, come funziona? Compratevi un hard disk esterno. Io ho un hard disk esterno da 1 tera, penso, costa sui 40 euro, 30 euro, quel che è, però vi è necessario perché a meno che non avete un computer fisso su cui mettere tutti i giga che volete, diciamo che un hard disk è molto utile per contenere tutti i dispositivi. Grazie all'hard disk esterno voi potete fare il backup del Mac, che senza l'hard disk esterno non si può fare, e inserire in quello del Mac, cioè nello stesso hard disk, anche il backup dell'iPad e dell'iPhone. Quindi vi consiglio, investite quei 30-40 euro perché ne vale la pena. Come si fa? Sul sito Apple c'è esattamente come fare il backup iPhone, Mac e iPad nella versione aggiornata del Mac, eccetera eccetera. Ovviamente io faccio il backup dopo averli aggiornati, quindi vado nelle impostazioni, aggiorno tutto e poi poi li faccio il backup. Occhio, quando fate il backup, anche un consiglio, andate nelle immagini e nei recently deleted, quindi nelle immagini eliminate di recente, eliminate tutte le immagini eliminate di recente perché occupano solo spazio anche nel backup. Quindi questo è un piccolo consiglio che vi do. Quindi attaccate il vostro dispositivo al Mac e fate il vostro backup. Per il Mac c'è il programma Time Machine che è già nel Mac per farlo. Per quanto riguarda invece iPad e iPhone, sul Finder c'è la sezione iPad e c'è la sezione iPhone quando lo collegate, e lì ci sono tutte le impostazioni e si fa semplicemente sincronizza o backup. Per avere il backup collegato al hard disk esterno, quindi far andare il proprio backup sull'hard disk esterno, bisogna fare un procedimento un pelino complicato, ma in realtà ci vogliono 3 minuti, che vi linko in descrizione. Non sto qui a parlarne perché sennò diventerebbe un video tutorial di 3 ore e semplicemente non sono neanche il più esperto nel farlo. Si fa una volta e poi tutti i backup, invece che rimanere sul Mac, vanno sull'hard disk esterno. Quindi vi lascio in descrizione un video o un articolo spiegato molto meglio su come fare quella parte lì. Quindi una volta al mese, pulizia, aggiornamento e backup. Anche tenerli aggiornati, ragazzi, è molto importante, quindi fidatevi anche di quello. Consigli generali invece sulla produttività con i dispositivi. Consiglio numero 1, come vi ho già detto, provate, anche se magari sono un po' costosi, a prendere in considerazione i prodotti Apple, perché una volta che si comprano veramente si funzionano uno con l'altro veramente in modo ottimo.
e sono prodotti di ottima qualità, niente da dire, anche la videocamera, prodotti di ottima qualità. Numero 2, i prodotti, se volete cambiarli, aggiornarli una volta all'anno, rivendeteli a privati, tramite ad esempio, io li vendo, ad esempio l'iPhone esce una volta all'anno, per rimanere aggiornato per sempre l'iPhone nuovo, che cosa faccio? Lo metto in vendita su Facebook Marketplace o eBay, ma normalmente il 90% delle volte è facilissimo vendere su Facebook Marketplace perché è gente attorno alla propria zona, quindi vengono anche proprio a darti i soldi in contanti e non serve fare spedizione e niente, te li danno di persona, e io sono sempre riuscito a vendere a un prezzo ottimo. Se si vende su Facebook Marketplace, alla fine i prodotti Apple in un anno non perdono così tanto valore. Se ad esempio un telefono costa 1.000 euro, dopo un anno lo si rivende anche a 800, 850 e tantissima gente è molto interessata e lo compra. Quindi io ogni anno in realtà ho il telefono nuovo aggiungendoci semplicemente 200-300 euro quando va proprio male, e riesco sempre ad avere i prodotti aggiornati. L'Apple Watch ancor meno, con 100 euro a volte vendendo il mio riesco a comprare prodotti. Quindi numero 2, vi consiglio, se volete tenerli aggiornati, vendeteli a privati usando Facebook Marketplace. Numero 3, ci sono tantissimi tipi di applicazioni per rimanere produttivi, c'è Trello, ce ne sono tante altre, ma io cerco sempre di keep it simple, più ho cose a cui pensare peggio è. Quindi, come insegna questo libro, ogni volta che c'è qualcosa che mi frulla per la testa, pam, la scrivo nelle reminders o nelle note, o metto l'evento nel calendario se è un giorno specifico in cui devo farlo, così me ne libero. E quindi cerco di utilizzare, imparare a utilizzare bene le note, i promemoria e il calendario di Apple, che è già fatto molto bene, o dei prodotti che avete voi, che probabilmente quelli di Android so che sono fatti molto bene, quello di Google dovrebbe utilizzare, è usato molto bene. Quindi di non usare troppe applicazioni, semplicemente scegliervi le vostre preferite. Io cerco di utilizzare quelle già preimpostate, e in realtà si può fare di tutto, si possono creare cartelle, si possono creare progetti, si possono mettere note in base a cartelle, si possono fare eventi in cui si viene ricordati un giorno, una settimana, 3 giorni prima dell'evento, che cosa fare, addirittura fare colori diversi in base agli eventi, o fare in modo che se ad esempio c'è una chiamata Zoom, nella descrizione mettere il link Zoom, quindi sia già il link pronto per quando si entra nella chiamata Zoom, oppure anche eventi ricorrenti. Quindi vi consiglio di provare e testare queste cose qua. Per quanto riguarda invece l'organizzazione delle app, alcune persone me l'hanno chiesto, cerco di tenerla pulita così come esce di fabbrica. Seconda pagina, ho tutte le cose di produttività e creazione, quindi YouTube, podcast, Apple Watch, YouTube Studio, e applicazioni tipo di finanza. Queste sono le applicazioni di finanza che uso, queste di health and fitness, quindi applicazioni di produttività. Duolingo, che uso tutti i giorni. Nella pagina successiva tengo tutte le app di social media che utilizzo. In quella dopo i giochi, che non vi faccio neanche vedere, così ogni tanto gioco. E in quella ultima tutto il resto. Quindi videografia, fotografia, viaggi, acquisti, traduttore, travel, social, Zoom, Shazam, eccetera, eccetera. Quindi io cerco di tenere pulito, organizzato così, in tutto e per tutto. Ed ecco qua, ragazzi, io cerco sempre di essere il più organizzato possibile. Ricordate che l'ambiente in cui vi inserite, se è pulito e organizzato, anche la vostra mente sarà organizzata e pulita, come diceva Einstein una volta parlando della propria scrivania. Se la scrivania è pulita, è sinonimo, significa che la mente è anche pulita e ordinata. Al giorno d'oggi, nel mondo digitale, penso che questa cosa valga anche per i dispositivi. Nel momento in cui sia tutto organizzato e si è creato un sistema organizzato, e anche ogni mese, quindi queste cose qua si mantengono pulite, ordinate, aggiornate, con un backup, eccetera, che fidatevi, queste cose prendono molto meno tempo di quanto si pensi. Tutto funziona liscio come l'olio, perfettamente, e in modo sinergico, in modo perfetto, in modo ordinato, quindi ve lo consiglio. Ecco qua, ragazzi, se avete qualsiasi altra domanda fatemi sapere. È un video risposta, diciamo, dei commenti che ho ricevuto chiedendomi come mi tengo aggiornato, come tratto i miei dispositivi, cosa faccio, come faccio il backup, eccetera, eccetera. Questo è un po' riassunto. Tutte le cose che trovate in descrizione,
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.